Quando ti ho chiesto ma perché mi ami, mi hai detto perché sto bene con te. Era lì l'errore, il guasto, la pena dei secoli, il chiodo del pneumatico. Se ami qualcuno deve essere perché ti sembra la persona migliore del mondo. O la più strana, quella che per te è tutto. Quella che se non c'è, dice Benigni nel film, possono arrotolarlo tutto questo mondo e portarselo via. Che non servono più a niente le stelle, il cielo, le 7 di mattina, le 6 di sera, le albe, i tramonti e il pesce fritto. Ti amo perché penso che insieme saremo invincibili, dovevi dire, e perché nostro figlio crescerà felice. Ma non l'hai detto. Di sicuro non ci hai pensato mai a un figlio, né felice né infelice. Perché non saremo sconfitti insieme. Ecco perché ti amo. Perché saremo musica nella tempesta. Perché di te farò un canto. Perché ci addormenteremo insieme. Le tue dita di ragno aggrappate alla mia insonnia. Perché io veglio e vedo il mare spumeggiare davanti a noi. Non ti voglio più. No, non ti voglio più. Ma voglio capire. Voglio sapere che cosa hai pensato in questi mesi e come li hai potuti mettere in un fazzoletto, in una mano e buttare tutto via con un gesto così facile. Come hai potuto? Che cosa non senti più? Che cosa sentivi prima? Ci dovrà essere una parola che spiega tutto questo. Non ti piaceva il mio amore? Posso capirlo? Posso capirlo? Che anche io riesco ad amare solo chi mi sfugge. Come hai fatto a passarci tante notti? E come hai fatto ad appallottolarle?